questo è un racconto di cristina il titolo è occhi verdi riccioli biondi quell'anno ero andata trascorre le vacanze in un paesino della liguria ero lì da pochi giorni quando una sera i miei amici mi presentarono un nuovo ragazzo appena lo vidi il mio cuore cominciò a battere l'impazzata e io vidi solo lui i suoi occhi verdi così cominciò quella quella che lui credeva un'avventura invece i giorni passavano e in noi stava nascendo un sentimento diverso e più forte che assomigliava molto all'amore alcune sere le trascorrevamo seduti sulla sabbia vicini vicini tenendoci abbracciati forti e scambiandoci promesse che difficilmente avremmo potuto mantenere eravamo tanto giovani e abitavamo in città così lontane altre volte invece andavamo al cinema e tu scherzosamente mi appannavi gli occhiali per potermi baciare purtroppo le vacanze finirono per entrambi e ognuno di noi ritornò alle rispettive città riuscivamo a rimanere uniti perché ci scrivevamo dolorose lettere colme di rimpianti poi d'un tratto il destino vuole spezzare anche quell'esile filo il dolore per me fu immenso mi ero immaginata il mio futuro con te ma il tempo chiude tutte le ferite e anche le mie si cicatrizzarono mi rimane il ricordo di un'esperienza indimenticabile seppur breve e ogni qual volta mi ritrovo a dover affrontare una situazione difficile ripenso a te e a quei momenti passati insieme e nasce in me la forza per superarle e andare avanti grazie grazie